Se l'ho detto proprio bene. Stiamo registrando. Guarda 2 secondi e parti. 23, 24 e 25 novembre qui al Sabbath Theatre quest'anno faremo la nostra prima conferenza Sounds, Sound of Sabbath. Il nostro scopo non è quello di solo parlare di lode e adorazione, ma di fare un richiamo alla restaurazione della chiamata levitica. Dai tempi in cui Dio ha chiamato i Leviti a servire nel suo tabernacolo, questi uomini sacerdoti sono diventati servitori della casa di Dio, avendo come ricompensa Dio stesso. Il re Davide nel suo tabernacolo ha chiamato questi stessi uomini sacerdoti, i Leviti, a utilizzare i loro doni artistici per celebrare e lodare Dio. Noi vogliamo vedere una generazione che non ha nome, non ha eredità umana, non ha riguardi personali, ma che brama di vedere questa nazione ai piedi di Gesù, mettendo a disposizione della Chiesa tutti i loro doni artistici, affinché l'unico nome a diventare davvero grande in Italia sia quello di Cristo. Uno è un numero troppo piccolo per far la maggioranza. Noi contiamo su di voi, noi vi aspettiamo.